musica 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 oi siamo tutti in alticico? tutti dai non vi siete messi davanti alla chiesa delle suore musica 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 E' un buon punto E' duro questo E' un buon punto E' un buon punto Non per prendere dati dopo Quello che puccia la crostatina Costa 5100 euro Cioè come la nostra bicicletta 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 Mi ci sei piantato domanti Io ho detto L'occhio che Elio mi tira su oggi Facciamo un po' di velocità E' un buon punto